Sì, non ci sono cose, no? Sì, sì, non ci sono cose! E' pericoloso stare qua. Perché? Siamo sulla terra dei signori e il mio c'ho me ne prego! In guerra non ci sono cose, ci sono solo i cafoni, voi di quelli vi dovete preoccupare! Se picco picco alziamo la cacca! Chiedo come a noi! La signora! La scelta! Non andiamo alla caccia! Non andiamo alla caccia! Non ci fermiamo più! La voglio venire! Allora andiamo a me! Che ti dico come si vengono la caccia! Guarda la caccia! Guarda la caccia! Ma che fai! Qua, non provare la pace! Guarda che fai una cosa eterna! Da lui e da Anas! Come tu fai questa scuola appa! Questa scuola è lì! Abbiamo riportato la bandiera! Grazie a tutti!